tra due formazioni in salute. I materani, reduci da un'eloquente vittoria ad Agrigento, hanno palesato il buon momento, confortato anche da alcune notizie societarie in merito allo sponsor, battendo nettamente i pugliesi per 2-0. Al 49esimo, quindi in pieno recupero, Ferrante con una punizione capolavoro ha portato in vantaggio i biancoazzurri. Al 31esimo del secondo tempo, Leo, in azione di contropiede, ha raddoppiato, mettendo al sicuro il risultato. È stato un buon derby, anche fuori campo, tra le opposte tifoserie, malgrado le espulsioni in campo di Cassano e Cifarelli per reciproche scorrettezze e di Iannella per regolamento, quando ha fermato Innella lanciato verso la porta difesa da Borciano. Ora il Matera, grazie ai risultati del girone, è sola in testa alla classifica a punteggio pieno. Nel campionato dilettanti vince il Pisticci sul neutro di Satriano con il Cerignola nel girone G, mentre nel girone I i pareggi per l'Avigliano sul campo del Real Catanzaro e del Rionero in casa con la Rossanese.